vorrei librarmi felice nell'aria le cera piuma senza meta cullata dal vento lieve al declino del giorno nel nulla perdermi per poi ritrovarmi ignara tra stelle sorveglianti una luna sorniona che fa il vezzo agli esseri della notte e quando essa lascia il testimone alla giovane aurora che tenue inizia a baciare chi con lei si sveglia lasciarmi scaldare da quei raggi che danno vita al creato e che illuminano il viso al bambino che rincorre l'aquilone grazie a tutti